Vivo al soccorso, vivo a Santa Lucia, vivo a Paperino, mangio solo lampredotto, da Sergio al macrolotto, studio lettering via Pistoiese, studio scienze della comunicazione, Firenze e piena di nomadi, non questi o estaltri, farò lo stilista, qui si lavora solo il telaio, il telaio, madonna il telaio, telaio, madonna il telaio, io sono finito, ma lì c'è Domenica al derby, Prato, con proprio Pecchino, mi garba Montemurlo, ma al boccio so tutti, ontadini, cuido la smart, cuido il, suv, di papa, mio nonno cuido, questo è un altro mio video su youtube.com, com, com, com. Mi vesto da Stefan, vado all'Ikea, misuro i mobili col metro di carta e la matita dell'Ikea, che buone le patatine svedesi dell'Ikea, bevo solo vinsanto, e cinzupo i antuccini, faccio festa a un tocco e un quarto, i miei amici so cambi e tosti, ma gli amici dei miei amici sono ancora più tosti, le donne non mi capiscono, ma neanch'io capisco un cazzo quando parlano, ho sette orologi di Bulgari, nel senso che son fatti in Bulgaria, paroli sordi, ma i soldi vanno e vendono, anch'io ho le occhiaiglie grosse, è così che mi tolgo le occhiaiglie grosse, voglio stare davanti le telecamere, che bella la casa del popolo, che brutta la casa del polipo, stasera all'officina giovani, faccio la spesa alla co sulla declassata, poi faccio le corse clandestine, e ci spalmiamo sui pali, vado ai gigli la prima domenica del mese, al ristorante brasiliano, ci sono i culi brasiliani, ma il parcheggio è sempre pieno, che bello il corteggio, quello storico, tutti vanno in bici la domenica mattina a rompere lì, oglioni, all'automobilisti, che fighe le pratesi, anche noi abbiamo i navigli, a Prato sono tutti omonisti, ma solo per tradizione, vieni qui, qui si sta bene, qui si sta bene, qui si sta bene, no qui non si può venire, non si può venire, qui non si può, vieni qui, qui si sta bene, vieni qui, qui si sta bene, vieni qui, qui si sta bene, venire qui, qui si sta bene, vieni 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 qui, Il pallerino, il pallerino, il pallerino, il pallerino, il pallerino, il pallerino, il pallerino. Ragazzi, non mi rompiamo gli oli oggi, eh? Piscaro, qui si sta bene. Non mi importa la sega, la sega. Marema Puthara, mi sembra di stare a Shanghai. Bicero, Madonna, Bicero Qui è un check-in-the-night e gli omini non sono omini, e sono vari da SEDA, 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 da SEDA.